Euroregione News. Correre per gli altri con gli altri. Codroipo contro la fame. L'Istituto Comprensivo di Codroipo ha sposato l'iniziativa di Azione contro la fame, coinvolgendo tutti gli studenti dell'istituto secondario di primo grado per reperire fondi da donare allo scopo di debellare la fame nel mondo. Quasi 500 studenti delle medie di Codroipo hanno corso in centro città, spronati da tutti i genitori, dalla professoressa Elena Tamagnini, dalla dirigente scolastica Giovanna Grimaldi, con il contributo di sponsor rappresentati da Ranieri Fioritto e con il plauso del sindaco Fabio Marchetti. Allora, lo scopo di questa manifestazione è uno scopo di solidarietà. I ragazzi stanno correndo per Azione contro la fame, la loro corsa, il loro sudore è finalizzato proprio alla donazione che andrà a questa organizzazione internazionale, quindi aiuteranno i bambini di alcune zone di guerra a far fronte a situazioni di malnutrizione. E secondo me questo è un obiettivo molto importante ed ecco che lo sport diventa veramente uno strumento educativo di solidarietà che effettivamente è importante per i ragazzi. Loro concretizzano delle esperienze che vivono a scuola sui banchi e questo sicuramente, questa giornata serve per dare a loro veramente anche il segnale che possono contribuire a questa finalità importante. Loro hanno fatto una scommessa con genitori e parenti, per cui ogni giro avrebbero ricevuto un euro, 2 euro, in modo che più giri fanno, più poi i genitori devono contribuire. Hanno avuto il passaporto della corsa contro la fame e danno il contributo rispetto al numero dei giri di corsa che faranno. Li vedo tutti molto soddisfatti, ragazzi, felici, nessuno è stanco realmente di aver corso, anche perché precedentemente i docenti di motoria sono stati bravissimi e li hanno preparati per questa corsa, sia sul percorso sia all'interno del palazzetto che abbiamo a disposizione. E quindi mi ritengo molto felice e molto soddisfatta della giornata. Una goccia nel mare della lotta contro la fame e questo è il grande obiettivo. E poi penso che lo ricorderanno per tutta la vita come una gioia di essere stati qui oggi, e sono queste le manifestazioni che servono affinché i ragazzi abbiano della scuola il senso vero di cos'è la scuola. È un'educazione di vita, non un'educazione delle varie discipline, ma realmente di vita, e questa è vita oggi qua. Beh, diciamo che oggi hanno vinto tutti, perché l'iniziativa non era competitiva, era una corsa di solidarietà che ha impegnato circa 460 studenti dell'Istituto Comprensivo di Codroipo, più precisamente delle medie. Lo scopo era quello di dare una mano alle persone meno fortunate, era una corsa contro la fame, quindi l'importante veramente in questo caso non era vincere ma era partecipare. Così come ha partecipato la cittadinanza di Codroipo, hanno partecipato le istituzioni, hanno partecipato alcune realtà commerciali, artigianali del nostro comune, e che hanno dato una mano per la riuscita di questa iniziativa, ma soprattutto per dare un messaggio importante ai nostri ragazzi, che è quello di pensare anche alle persone che sono meno fortunate di noi. Banca Ter cerca di essere sempre presente in questo tipo di manifestazioni proprio perché, come lo dice il nome stesso, un acronimo di territorio, ci tiene al sostegno delle iniziative che portano del beneficio al territorio e soprattutto che insegnano qualcosa alle giovani generazioni, e questo credo sia il messaggio più importante di tutti. Un grazie vada alla dirigente dottoressa Grimaldi, a tutti i professori e le professoresse che hanno reso possibile assieme agli sponsor questa giornata dedicata appunto a una sensibilizzazione contro la fame nel mondo. Dal Medio Friuli per Euroregione News, Marco Mascioli. Euroregione News.